leggende metropolitane, luoghi e misteri ad essi collegati. Sotto gentile concessione degli amministratori del sito Storie Inspiegabili, che trovate in descrizione in questo video, mi accingo a raccontarvi questa storia. Buon ascolto. A Trecenta, vicino a Rovigo, c'è una riserva protetta e all'interno c'è un piccolo lago che nel XIII secolo è stato il teatro della morte di una giovane sposa, uccisa misteriosamente forse per amore, forse per giustizia o per una semplice casualità. Questa è la storia, o le storie, del Gorgo della Sposa. Prima di raccontare la leggenda, diamo uno sguardo alla zona in cui ci troviamo. I gorghi di Trecenta sono cavità naturali, alimentate dalle sorgenti di un vecchio ramo del Po, che con il passare del tempo hanno formato svariati piccoli laghetti. Il più grande, e senza dubbio il più affascinante tra questi laghetti, è il Gorgo della Sposa, che prende il nome da una fanciulla che nella seconda metà del 1200 ci morì dentro in circostanze misteriose. La giovane era stata proposta in sposa da un ricco signore con un matrimonio combinato dalla famiglia. Ma la ragazza era innamorata di un giovane del posto, bello ma povero, e devastata dal dolore e disperata per non essere riuscita a contrastare la volontà della famiglia, preferì farla finita, lanciandosi con la carrozza nelle acque del Gorgo mentre si stava recando alla cerimonia. Da allora si racconta che nelle notti più buie e fredde, passando vicino al Gorgo, si possono udire pianti e gemiti. Questi sono i sospiri del fantasma della giovane promessa sposa che ricorda la sua sofferenza. Una favola senza lieto fine. Esistono altre versioni della leggenda. Un'altra racconta di una coppia di sposi appena uniti in matrimonio, morti in quelle acque a causa del ribaltamento della carrozza che li trasportava. Si racconta che i due stessero andando in una taverna nelle vicinanze del laghetto, quando improvvisamente i cavalli imbizzarriti, per motivi misteriosi, si lanciarono al galoppo sulle strette e sterrate strade di campagna, cadendo nello specchio d'acqua, non riuscendo a fare una curva stretta. Così la carrozza sprofondò nel lago, portando con sé i cavalli, la carrozza e la sposa. Alla tragedia sopravvisse, si dice per volere divino, solo il marito, in quanto in paese si mormorava che la neosposa non fosse stata sempre fedele. Non si sa con certezza se queste storie siano accadute realmente oppure siano il frutto del folklore locale, ma non c'è dubbio che aumentino il fascino di un luogo misterioso e bellissimo.